Musica Sì, e allora... Si, dai che ci sono gli gli altri, non vincere. Non vincere mai. Non vincerebbe. Grazie a tutti. La stai qua? L'asso 20秒! un po' altro un po' altro un po' altro poi per questo è tutto un po' altro per il paolo con un po' un po' il fancio Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.